Carosello 22esima Azione Patente per favore Non ce l'ho, la patente non ce l'ho E' un grosso rischio Si, però io ho sempre con me una bottiglia di whisky Fat 69 E fa bene Anche voi non prendete fischi per fiaschi Solo questo è un fischio maschio senza raschio Stop Stop Deve dire un whisky maschio senza rischio E' un whisky maschio senza fischio No, stop, la rifaccio da capo E' un whisky maschio senza whisky Stop, stop Che è? Quante volte le devo dire che la battuta va consumata chiara, precisa, capisce? Si, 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 come era? Allora, un whisky maschio senza rischio Senza rischio Un whisky maschio senza rischio Possiamo farne un'altra? Ma la dobbiamo fare, che l'abbiamo fatta fino adesso? Perfetta, Iaffaci La patente per favore No, la patente non ce l'ho Ah, è un grosso rischio Si, però io ho sempre con me una bottiglia di whisky Vat 60 mila E fa bene Anche voi non prendete fischi per fiaschi Solo questo è il fischi maschio senza raschio Stop! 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 Stop!